Buongiorno, ma il sciopero è andato giusto. Non ci facciamo un nome, il sciopero. Sono andato giusto. e lì nemmeno si ci sale e lì nemmeno si sapeva e ti stai a me che ho una parola no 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 sei Peppo Peppo Sì Allora, se non la prendi tu Alla dietro c'è con il son camp Alla bassa con l'acqua Via rosa Cianchino Poi c'è acqua Alla stavisto viene E' in quel lato Si è lato In questa coda La coda Questa coda La coda Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.